SILVESTRO Io sono Silvestro Camilla, piacere Il nome è Camilla Veramente ti piace? No, però dico così per dire Volevo fare qualcosa di bello, non lo so, giapponese, sai, matematica Matematica giapponese Ti ricordi? Certo che mi ricordo Hai finito il deficiente? Io ti sto antipatico, sì? No Cara Camilla, sappi che quella che è l'onore di leggere è la prima email della mia vita SILVESTRO NESTRO Però scusa, mica te l'ho detto io di venire Ma dove vai? A Mosca, sono a Mosca, vado a fare un giro a Mosca Mi sarete lasciati, allora qual è il problema? Scusami Hai fatto una cazzata, mi devi chiedere scusa Ho già chiesto scusa Ma scusa convinto Scusa convinto Che ti dà che mi dà Affidarsi a te Non fidandomi di me Sopra il volto tuo A quel pegno di Rinunciare a noi Di vederti soltanto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti